Palla rasoterra, secondo corner. Minchinelli dritto in mezzo, da fuori la prende Capitan Boccalini, ma il pallone di molto al lato. Rimane lì Boccalini in pressing, Cesaretti va in avanti, Vasta appoggia ancora da Federici che guarda sempre il movimento dei suoi compagni. Ora Vasta la raccoglie dal limite e impegna le H che si distende. Scusa, è più logico, vedava subito XL. Vasta prova ad aggirare Coppotelli che invece tiene bene la posizione, però la mette proprio sui piedi di Federici, ancora le H sulla sua destra, corner per il George Bell. Ancora tassone, Federici si allarga in questa azione, bello il dribbling su Anello, palla fuori per Vasta, stavolta il pallone passa, 1-0 George Best. Da Tronico, Coppotelli, inseguito da due, colpito ma non è fallo, allora Vasta gasato dal gol, Vasta per Russo, lo scambio tra i due, Vasta davanti alle H, poi rimpallo, palla fuori. Petrizza sbaglia, la Tronico, Vasta e Russo verso la porta, Vasta colpisce le H, si resta sul 1-0. Anello, bello il tacco di De Vivo per Menchinelli, poi arriva anche Coppotelli, palla alta metà tra la porta e l'area di rigore, buona chance per il Casalotti, pressing forsennato e fa bene perché la riprende subito Buccolini. Vasta, il tacco per Buccolini, salta anche le H, accomoda in rete il 2-0 del George Best. La batte Tassone, ecco l'autore del 2-0, Buccolini. Anello fa correre Menchinelli che ci prova, incrocia troppo però, palla al lato. Boccalini parte leggermente alto. Lo scambio col numero 7 Buccolini, poi Russo ci riprova lui da fuori, ma sbatte di nuovo col muro bianco del Casalotti. Federici, pensa al tiro Federici, si distende le H, palla alta di pochissimo. Russo, triplice fischio, George Best batte Casalotti 2-0, conquista la seconda vittoria in due partite.